quinta tappa, primo tempo, Prato Bagni di Casciana, Bartali, mai più correrò il Giro d'Italia, giuramento da marinaio, marinaio su due ruote. A Fucecchio, fuga di Luciano Magrini e di Brotto, vince il primo in volata. È toscano, lo vedete dall'esultanza locale. E dato che siamo a Bagni di Casciana, tutti in acqua, a cui segue, ben inteso, il vino. Toccacelli si crea la base per il nettare, Pugnaloni inventa un tovagliolo di nuovo tipo. Bresci fa il frugale, Cottur fa il sobrio e Cugnè propizia il nostro reporter. Secondo tempo, Bagni Firenze, Volpi in fuga dall'erta tirata delle croci di Calenzano, in discesa deve cedere ai più veloci. In volata vince Zanazzi, battendo Cottur e Bresci. La sesta tappa Firenze-Perugia è la beneficiata dei Veneto Giuliani, tre fra i primi cinque arrivati. Ventilate delizie della ruota libera sulla discesa di Incisa. Gara risolta dopo Camuccia. Fuga di Menon, fuga di Cottur, De Santi, Fazio e Cecchi. A Passignano sul Trasimeno il quintetto è in netto vantaggio. Ma la salita crivella il gruppo. Cottur più fresco scatta per offrire poi dal microfono la vittoria alla città natia. O Trieste del mio cuore. La settima tappa Perugia-Roma porta nella storia del ciclismo una innovazione giuridico-sociale. Comincia Leoni a prendersela col polverone, mentre arranca verso il rifornimento che lo attende a Rieti con le feste dei suoi concittadini. I colleghi solidarizzano con Leoni, abbasso la polvere. Infatti, appena ripartiti, decidono un rinfresco suppletivo. Dopodiché sciopero per 10 minuti, che si prolungherà ad oltranza in una flemmatica passeggiata. Malaria di Roma aizza i campioni, improvvisano un finalone mai visto, un finale col brivido. Due saette simultanee che sfrecciano sul traguardo. Ha vinto Leoni, sentenzia il giudice d'arrivo. Ha vinto Conte, risponde la fotografia. Ottava tappa, Roma-Napoli. Vicini guida, Bartali si mantiene nelle prime posizioni. Coppi spera in un bis di Prato. L'insidiosa via Appia moltiplica gli incidenti, la peggio al belga De Metti, che se la cava con 3 punti, ma alle porte di Napoli il dolore lo costringerà ad abbandonare. Intanto il nostro reporter si è alzato a volo ed eccovi il Giro d'Italia visto dal cielo. I colori delle maglie fanno sulle strade una mobile tavolozza. Ecco Arce ed ecco Cassino la Epica, Cassino che rinasce. A Luciano Magini il traguardo tra le macerie e i cantieri. Capua, passaggio sul Volturno. Napoli, Jammon Coppo Vombr. Sono entrati in pista Coppi, Leoni, Toccacelli e Bartali. Primo Coppi, secondo Leoni, terzo Bartali. Napoli dedica al primatista dell'ora la sua vulcanica esuberanza.